Allora, questo è un video, un piccolo preambolo, questa ipnosi sarà in spagnolo e in italiano. Questa ipnosi sarà in spagnolo e in italiano. Il tema di questa ipnosi è andare a vedere come possiamo soffrire di ansia o di certe tensioni mm, nel nostro corpo o come possiamo soffrire di bruxismo e come la causa di questo problema può venire da quando eravamo nel grembo di mamma. In questa ipnosi andiamo a risolvere questo problema andando a fare proprio un'ipnosi all'utero. En esta hipnosis que vamos a ver cómo el problema como la ansiedad, como el bruxismo, como algunos dolores físicos que podemos tener, son memorias de una experiencia que vivimos cuando estábamos en la panza de mamá. Y aquí vamos a ver, por ejemplo, el bruxismo y la ansiedad que la niña siente llega específicamente de la experiencia de mamá. Stavo dicendo appunto che in questa esperienza del bruxismo, dell'ansia, di questa persona che fa la sessione, l'origine si trova proprio in un'esperienza che lei vive dentro la pancia di mamma, che arriva da mamma, non da lei, okay? E questo per spiegare come alcune, cose che noi possiamo vivere, in realtà le viviamo, oggi per cose che ci accadono e le vivevamo ieri in pancia di mamma per cose che accadevano a lei, quindi abbiamo imparato da lì a come vivere ciertas situaciones. Con eso quiero decir que algunas cosas que nos suceden hoy, como podemos somatizar, puede ser conectada con una experiencia que estamos viviendo hoy, pero al mismo tiempo puede ser que hemos aprendido, ¿no? Eh, a manejar algunas experiencias, así como ya nos comenzaron a programar desde que estamos en la panza de nuestra madre, como vamos a ver en esa sesión. Il bruxismo generalmente ha a che fare con una situazione in cui, vorrei dire ma non dico, vorrei fare ma non faccio, non riesco a difendere, no, a difendermi, devo tacere, stringo, non faccio uscire dalla mia bocca, ho delle, ansie, delle cose che devo tenermi dentro, no, e che in qualche modo poi sfogo durante la notte digrignando, uhm, i denti. El bruxismo es una experiencia a través de la cual nosotros vivimos emocionalmente algo donde, una situación donde no sentimos la capacidad de poder hacer, decir, reaccionar, gozarnos la vida. Queremos hacer una cosa y no logramos hacerla, queremos decirla y no la decimos. Entonces, esta sensación de no poder defenderme, de no poder morder, ¿qué uso para defenderme? Las uñas, los dientes, ¿no? No puedo defenderme. Y entonces por ese motivo, ¿qué sucede? Sucede que después, en la noche, muerdo. Comienzo a hacer ese movimiento que me permite de sacar hacia afuera toda esta emoción, esta experiencia che sto vivendo. E quindi vi lascio con il video, così magari qualcuno che soffre di bruxismo, qualcuno che soffre di ansia, si può immedesimare. Ovviamente la sessione era più lunga, è stata ritagliata. Entonces lo dejo con el video. Déjenme en los comentarios diciendo qué piensan sobre esto. Che piensan sobre esto. Sotto aspetto i vostri commenti, condividete pure il vostro punto di vista se avete vissuto delle esperienze simili. Sento il battito del cuore di mia mamma, come se fosse un glutine. Ujú. Siento el latido del corazón de mi mamá. Bene, ogni volta che parlerò in spagnolo ti rilasserai sempre di più mentre io traduco. Cada vez que hablaré en español te relajarás siempre más. Allora senti il battito del cuore di mamma e cerca di sentire anche il cordone umbilicale. Escucha el latido del corazón de mamá y toca il cordone umbilical. Senti l'emozione di mamma. Come sta mamma? Molto frustrata e arrabbiata. Siente la emoción de mamá. Mamá está estresada y enojada. Ujú. Siente ese enojo y ese estrés. Senti quello stato d'animo di mamma, anche perché mamma sta così. Tú puedes sentir
por qué mamá se siente así, siente su espacio alrededor de ella, ¿qué está pasando? Cosa succede? Inizio con mio padre. Sta peleando con mi papà, quindi sta litigando con papà. Come mai stanno litigando? Perché peleano? Mia mamma è stanca, lei vorrebbe riposare, ma nessuno lo aiuta. Mm. Mamá está cansada, se enoja porque nadie la ayuda. Però sento troppa frustrazione, ho quella sensazione di serrare i denti, questo mi sta dando fastidio. Sensazione di... Serrare i denti, di chiudere i denti. Ajá. En este espacio donde estoy con mamá, siento su frustración, su enojo y me viene la sensación de cerrar los dientes, eso que hacemos cuando soffrimos di bruxismo, apretar. Mhm. Quindi ti viene la sensazione di serrare i denti. Senti quella sensazione se viene da te o è mamma che sta serrando i denti. Quanto tempo è che sei lì dentro mamma? 9 mesi. Estoy adentro de mamá, tengo 9 meses dentro de panza de mamá. Senti la zona dove ti viene da serrare i denti e Mhm. quando ti viene da serrare i denti che sei in pancia di mamma, osserva quando ti viene da farlo. Perché ti viene da farlo? Sento molta ingiustizia, ecco perché, da parte di mio padre. Ti sta? Venendo una rabbia dentro proprio forte. Ok, accogli quella ingiustizia, che quella è la tua anima che si sta mostrando, quella linea temporale per aiutarti a aiutare mamma, perché quella cosa, anche se è già accaduta, è lì che sta accadendo, e quindi tu puoi aiutare te e mamma. Esa experiencia que estás viviendo ahí está sucediendo hoy todavía, por eso se muestra y puedes ayudarte a ti a ayudar a mamá. Ella siente sensación de injusticia y rabia y por ese motivo, como siente su mamá que está así, le viene esto de apretar las muelas, aunque si es una bebé y no tiene dientes, pero le viene ese instinto de apretar. Entonces se está sintiendo esa injusticia y esa rabia. La sento nella testa forte e nello stomaco forte. Ujú. E Esa, anche con i denti. ujú. Esa injusticia, esa rabia la siento en mi cabeza fuerte, la siento en el estómago y aunque si es un recién nacido que está en panza de mamá, dicen los dientes por decir que la siente aquí. Muy bien. Sento rigidità nel corpo proprio. Forse è per quello che a me viene c'è mal di schiena e tutto, perché ho proprio una rigidità in questo momento. Ujú. Siento todo el cuerpo rígido, por eso que a lo mejor hoy sufro de dolor en mi espalda, ¿no? Porque todavía siento esa rigidez hoy, aunque sì soy grande. Bene. Adesso voglio che senti l'energia dell'ambiente. Intorno a noi ci sono cose che con gli occhi non possiamo vedere, ma ci sono a volte. Le dije que mirara a su alrededor si energéticamente hay algo allí. Sento tanta negatività comunque in casa. In casa, Mm. ujú, siento mucha negatividad alrededor, adentro, ahí en la casa. Vedo come una sostanza nera e dei vermi. Ujú, veo como una sustancia negra y como se come aria, se si muove come aria o se per terra. Observa si esta sustancia que ves con estos parásitos y esta sustancia negra se mueve, si es como aire o si está en el piso. No, per terra, come se ci fosse del catrame. Está en el piso como si fuera catarame. Chiedi mentalmente a questa sostanza e a questi parassiti cosa state facendo. Pregunta a esos parásitos y a esta sustancia qué están haciendo. Dicono che si nutrono di etti. Dicen que se están alimentando de nosotros. Si nutre di voi. Osserva bene in tutta la stanza, in tutta la casa con l'occhio della mente, se ci sono altre sostanze così. Ella está observando esta sustancia, esto que se alimenta, esos parásitos. Le dije que vieran toda la casa si está y le responden que se está alimentando de ellos.
nosotros tenemos la oportunidad de ir a nuestro pasado para cambiarlo, trabajarlo y desde ahí anche in proyectar ese bagno, cambio en nuestro presente. anche in bagno. También en el baño están. ¿Qué cosa vedi? Un uomo biondo, con i capelli molto, molto chiari. Ujú, veo un hombre rubio con los cabellos muy, muy, muy rubios. Ok, allora chiama questo uomo biondo. È apparso in bagno. Mhm. Osservalo, osserva come è fatto nella schiena, osserva i piedi, le gambe. Osserva este ser rubio y osserva su espalda, sus manos y sus pies. Ha una tunica di colore azzurro, Ujú, tiene un vestido de color azul. ha tipo anche dei sandali di colore azzurro. Tienes una chancleta de color azul. Osserva le sue mani, mira sus manos. Sono un po' strane, come se non fosse un umano. Las manos son extrañas, como si no fueran humanas. Sembra un rettile, che ha la forma, cioè, le mani e i piedi hanno la forma di un rettile. Parece un reptil. Ujú. Chiedigli mentalmente, cosa fai qua? Pregúntale mentalmente, ¿qué estás haciendo aquí? Mi dice, voglio rovinarti la vita. Quiero arruinarte la vida. Chiedigli mentalmente, ¿e come vuoi farlo? ¿Y cómo quieres hacerlo? ¿Cómo quieres arruinar mi vida? Mi ha detto tramite la paura, tramite tutte le energie, cioè vuole togliermi tutte le energie positive. Ajá, quiero arruinarte la vida a través del miedo y quitándote todas tus energías positivas. ¿Da cuánto tiempo lo fai? ¿Desde cuánto tiempo lo estás haciendo? Dice da 2 vite. Desde 2 vidas está haciéndolo. Ujú. Chiedigli, ¿e chi ti ha dato il permesso? ¿E perché? ¿Y por qué? ¿Por qué te lo di? ¿Perché te l'ho dato? Dice perché avevi talmente tante energie negative e ho cercato di canalizzare qualcuno e ho canalizzato lui. Dice que llegó a mí hace 2 vidas porque yo estaba en una energía muy negativa, estaba canalizando y lo canalicé. Desde ahí se creó esta relación con él. Quindi Eh, dice che è stata colpa mia. Dice che fue mi colpa. Digli che da questa esperienza la tua anima ha tratto un insegnamento. Dile que desde esta experiencia que tu alma se dejó vivir, aprendió algo. ¿Cuál es el enseñamiento que trae hoy la tua anima? Devo vivere nell'amore, Ujú, aprendí que quiero vivir, tengo que vivere en el amor. Muy bien, bene. ¿Tu cosa vuoi? Vuoi restare in contatto con questo essere? non Ya no quiero estar en contacto con este ser, entonces puedes romper con este ser. Allora digli di toglierti qualsiasi tipo di impianto, qualsiasi tipo di cosa che ti abbia messo per interagire e rubarti la tua energia. Dile que te quite cualquier tipo de implante o cualquier cosa que te haya puesto y cuéntame cómo lo haces, raccontami come lo fai. allora mi esce una sostanza ancora nera nella mandibola, nella mascella Cioè, me sale una sustancia negra desde mi mandíbula. Ujú. e anche nella testa. Cioè sembra come se avessi un laser dell'occhio mentale, Come se avessi. come se avessi un laser di color nero. Non so Ujú. come spiegarti, ¿En qué una parte de la testa? nel terzo occhio lo sento. Ujú. Siento en mi tercer ojo come se tuviera un laser negro. Di togliere queste cose, lascia, continua a far uscire questo liquido dalla mascella. Al mio 3 io mi posiziono alla tua destra e toccherò con il mio indice la tua fronte. Toccherò il centro dei tuoi occhi e quando toccherò il centro proietterò una luce fotonica del sole che pulirà questo laser nero. Al 3 tocaré con mi índice tu frente donde está tu tercer ojo y verás una luz solar que entra allí y quita este láser negro de allí. E lascia entrare questa luce fotonica di fotoni solari che entrano in contatto totalmente con i fotoni solari di tutta la tua calotta cranica. E questa luce solare entra totalmente in contatto con tutti i neuroni che attraverso un contatto elettrico passano l'informazione da neurone a neurone, illuminando totalmente con questa luce solare del sole centrale
tutta la testa. Inspira, butta fuori e lascia irradiare questa luce. Siente esta luz solar del sol central en tu pineal, en toda tu cabeza, activando todos los fotones de tu cráneo, todos los fotones de tu neurona che funzionano por contacto elettrico, illuminando totalmente tu cerebro e tu tercer ojo. Decreti, perché non stai chiedendo, perché non è che ti si deve dare qualcosa, perché tu hai tutto, non ti manca nulla. Decreti, togli tutto quello che non è mio. No tienes que pedir, tienes solo que decretar, porque tú lo tienes todo, nada te falta, que ese ser te quite lo que no es tuyo. Cosa succede? ¿Qué pasa? Lui si copre le orecchie e Él se, continua a esprimere questa sostanza dalla testa, cioè dal terzo occhio e dalla mandibola e dalla mascella ancora, però dei rimasugli, che già Ujú, la maggior parte del materiale è andato via. ujú. La mayor parte de esa sustancia salió de mi cabeza, de mi mandíbula, Questo y este fastidio, ser se tapa las orejas, los oídos cuando hablo con él. Ajá. mi dà fastidio questa luce, dice, ti prego, toglimi questa luce. Tutto quello residuo energetico che c'è ancora, se c'è, è perché c'è una parte di te che ancora lo trattiene, ok? Quindi devi semplicemente respirare, inspira dal naso, contrai, espira, espandi e nello spandere lascia andare questi residui energéticos. Todo aquello que está allí se queda allí porque tú lo estás trateniendo. Tienes que inspirar, cerrando, inspirar, abrir y dejar ir. Con le mani energetiche adesso togli quello che rimane, quel poco che rimane. La luce solare, i fotoni solari stanno ancora attivando, pulendo tutto quello che tu vuoi lasciare andare. La luz fotónica solar está activando y limpiando todo lo que tienes, estás dispuesta a dejar ir. Con tus manos energéticas, quita il residuo che hai. Togli il residuo che c'è con le mani, immagina come di prenderlo, come se fosse del pongo. Prendi, fai una pallina y metti da una parte. Quita con las manos, formas pelotitas de lo que quites y lo pones en una parte. Ho finito di togliere tutta quella sostanza. Adesso osserva il petto e la pancia e osserva se nella pancia c'è qualcosa. Osserva il pecho e la panza e osserva se hai algo allí. No, mi sento molto meglio. E mi lasci parlare con questo essere. Ok, va bene. Se me permites hablar con ese ser, conto 1, 3 e hablo con él. Allora, adesso digli di andarsene. Immagina di aprire una grossa porta di luce, lo ringrazi per l'esperienza e gli dici di andare via. Di uscire da tutti i tuoi spazi, dal corpo, dal tuo corpo fisico, i tuoi corpi sottili e il tuo ambiente. Le dices que se vaya y que salga de tu cuerpo material, de tu cuerpo sutil y de tu ambiente. Se ne va, se fue. Mhm, È andato via. mhm. E lì in bagno, dove osserva se c'è ancora energia, se ci sono parassiti o sostanza oscura. Osserva si nel bagno todavía hay parásitos, esa sustancia oscura. E se c'è qualcosa la pulisci adesso. No, se n'è andato via tutto. Mhm. No, no hay nada, bien, bene. Conterò da 6 scendendo verso 1 e posizionate in pancia di mamma. Voy a contar de 6 bajando hacia 1 y te posicionas otra vez en la panza de mamá. 6, 5, 4, 3, 2, 1. E voglio che colori tutta la zona che ti veniva prima da stringere, sentendo questa frustrazione, questa stanchezza, questo stato d'animo di mamma. Colóralo con un colore qualsiasi, colora la energía. Quiero que colores toda esa zona donde te venía de apretar a causa de esa frustración, ese cansancio que tenía mamá. 1, 2, 3. Senti la pancia, senti la mandibola.
in questa posizione in pancia di mamma, colora quelle zone dove energeticamente sentivi quella frustrazione che ti faceva, tutte quelle emozioni di mamma che ti facevano reagire come stringendo, scaricando nel cranio, in tutto il corpo, in quella tensione. La colorerai del primo colore che ti arriva. 1, 2, 3. Colora toda esa zona donde sentías la tensión, la frustración, el cansancio de mamá y tú lo somatizabas. ¿Qué colore ti Ah, arriva? Mi viene un colore amarillo. Mhm. E adesso questo colore giallo, ora ese colore amarillo, haremo 3 respirazioni e con cada respirazione e con ogni respirazione voglio che immagini che dalla cima della testa inspirerai e quando butterai fuori farai questo. Immagina che tutto questo colore giallo lo ridà indietro dal cordone ombelicale di mamma, lo ridà indietro verso mamma, come fosse una cannuccia, ¿ok? Que sono cose sue, non tue. Le vas a respirar desde la cabeza y todo ese amarillo se lo vas a mandar a mamá, todas esas emociones que son de ella y no son tuyas, a través del cordón umbilical. Io ti accompagno nella respirazione, ti accompagno yo. Inspira, inspira dalla nariz, inspira profondo y se lo das a mamma. Le dai a mamma tutte queste emozioni che sono sue, che lei le sa gestire. Lei adulta può gestire lei queste emozioni para que ella gestione esas emociones que son de ella, no tuya. E di nuovo senti il cordone ombelicale, senti le manine, le braccia, senti tutto il tuo corpicino. Siente sul cordón umbilical, tus manitos, tus brazos, todo tu cuerpecito y dime cómo te sientes. E dimmi come ti senti, come va. mi sento leggera, Me siento ligera. Ujú, un benessere proprio. ujú. Me siento muy bien. Di telepaticamente a mamma, mentalmente di mamma, queste emozioni sono tue. Te le cedo perché io ancora non le posso gestire. Di telepaticamente a mamá, mamá, esas emociones son tuyas, te las doy para atrás porque yo ahora no logro gestionarlas. E mentre lo dici, porta le mani al cuore, immagina la luce fotonica che prima hai sentito in testa, immagina che scende verso il cuore proiettando tutta questa luce verso mamma. Y la luz fotónica que primero sentiste en la cabeza cuando toqué, déjala bajar hacia abajo por la garganta hasta el corazón. Imagina que ilumina toda mamá desde dentro de su panza, le mandas esta luz. Illumina mamma e immagina che questa luce si espande in tutta la sacca che ti contiene, in tutto il liquido, in tutto quell'oceano, in tutta quest'acqua che ti protegge, ti contiene, ti coccola, in questo ambiente acquoso. Y esa luz se expande en todo ese ambiente acuoso, en ese océano pequeño que es adentro de la panza de mamá, en ese ambiente acuoso donde te sientes protegida, te sientes bien. Dimmi cosa accade, dimmi che pasa. Sento il tuo battito del cuore, ma è molto più rilassato. Ahora siento el latido de su corazón que está más relajado. Sento l'acqua, cioè sento proprio un benessere, Me ti siento, senti protetta dentro il sacco. ujú, me siento protegida, siento un bienestar. Ujú. Sento proprio di essere bagnata, ma adesso mi sento bene, protetta, e tranquilla. Me siento protegida,
tranquilla. A mamma ti libero e mi libero. E ora dile mentalmente a mamma, ti libero e mi libero. Mi libero di questa rabbia, di questa frustrazione, di tutte queste emozioni che non sono mie. Mi libero di questa frustrazione, questa rabbia e todas estas emociones que no son mías.